Spazzare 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 Continua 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 Tavolo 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 Data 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 Salata Salato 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 Niente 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 Ricco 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 Scacchi Scacchi Cartone Animato Cartone Animato Cartone Cartone Animato Gattino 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 Continua. Tavolo. Tavolo. Data. Data. Salato. Salato. Niente. Niente. Ricco. Ricco. Scacchi. Scacchi. Cartone animato. Cartone animato. Gattino. Gattino. Vero? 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 Irritato. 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 Palazzo. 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 Sacco. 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 Luminosa. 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 Male. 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 Ragazzo. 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 Da qualche parte. Da qualche parte. Da qualche parte. Da qualche parte. Di fronte. Di fronte. Di fronte. Di fronte. Odiare. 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 Vero? Vero? Irritato. Irritato. Palazzo. Palazzo. Sacco. Sacco. Luminosa. Luminosa. Male. Male. Ragazzo. Ragazzo. Da qualche parte. Da qualche parte. Di fronte. Di fronte. Odiare. Odiare. Scienza. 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 Ambulanza. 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 come già già servire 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 ignorare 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 credere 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 rosa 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 affamato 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 ordine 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 scienza scienza ambulanza ambulanza come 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 già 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 servire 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 ignorare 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 credere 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 rosa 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 affamato affamato ordine ordine piatto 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 spesso ombrello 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 conoscere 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 proprio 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 macchina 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 scambio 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 riempire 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 roccia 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 vista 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 piatto piatto spesso spesso ombrello ombrello conoscere conoscere proprio proprio macchina macchina scambio scambio riempire riempire roccia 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 Contenere Gettare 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 Di chi? Di chi? Di chi? Di chi? Erba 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 Lingua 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 Rumoroso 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 Perchè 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 Cucina Cucina Ogni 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 Qualunque Qualunque Contenere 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 Gettare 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 Di chi? Di chi? Erba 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 Lingua Lingua Rumoroso Rumoroso Perché Perché Cucina Cucina Ogni Ogni Qualunque Qualunque Filato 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 Timido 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 Straniero Straniero Aderire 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 Comunque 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 Avviso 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 Limite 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 Grotta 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 Rompere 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 Deve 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 Filato Filato Timido Timido Straniero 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 Adverte Adverere Adverere Avviso deve, deve, linea, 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 desiderio. desiderio, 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 bagno, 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 corto, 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 mai, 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 vario, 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 accedere, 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 drogheria, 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 certo, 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 polpo, polpo, polpo. linea, linea, desiderio, desiderio, bagno, bagno, corto, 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 mai, mai, vari, vario, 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 accedere, accedere, drogheria, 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 certo, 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 polpo, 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 Castello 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 Portare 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 Dove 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 Aspettarsi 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 Solo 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 Trascorrere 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 In addition O Insieme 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 salta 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 movimento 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 giro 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 castello castello portare portare dove dove aspettarsi aspettarsi solo solo trascorrere trascorrere insieme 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 salta salta movimento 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 giro giro vela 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 pericoloso pericoloso suolo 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 ufficio postale ufficio postale ufficio passaggio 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 Buio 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 Museo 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 Lavoro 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 Contanti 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 Utile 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 Vela Vela Pericoloso Pericoloso Suolo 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 Ufficio postale Ufficio postale Ufficio postale Passaggio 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 Buio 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 Museo Museo Lavoro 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 Contanti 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 Utile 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 Pellacanestro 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 Perderi Perdere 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 Giovane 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 dinosauro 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 questi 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 strano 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 sedersi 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 stazione un altro un altro un altro un altro un altro pellacanestro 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 perdere perdere giovane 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 dinosauro giovane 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 Strano Sedersi Regalo Stazione Stazione Un altro Un altro Spiagge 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 Condividere Condividere Rispetto Rispetto Due volte Linguaggio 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 Dizionario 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 Forma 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 Ristabilire Fa Ristabile Fa Ma Ristabile Ottenere. Condividere. Condividere. Rispetto. Rispetto. Due volte. Due volte. Linguaggio. Linguaggio. Dizionario. Dizionario. Tosse. Tosse. Forma. Forma. Ristabilire. Ristabilire. Diligente. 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 Prendere in prestito. Prendere in prestito. Prendere in prestito. Prendere in prestito. Mezzo. Mezzo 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 Fra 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 Copia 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 Delizioso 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 Conservare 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 A voce alta A voce alta A voce alta A voce alta Cinese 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 Tonno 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 Diligente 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 Prendere in prestito Prendere in prestito Prendere in prestito Mezzo Mezzo Tonno Non Circo I Cipa Potere in prestito Delizioso Conservare Conservare A voce alta A voce alta Cinese Cinese Tonno Tonno Dare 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 Francese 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 Corona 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 Potrebbe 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 Riparazione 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 Dovere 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 Scalata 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 Giungla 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 Esprimere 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 Dormire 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 Dare Dare Francese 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 Corona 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 Potrebbe Potrebbe Riparazione Riparazione Dovere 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 Scalata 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 Esprimere Dormire Dormire Morto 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 Meglio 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 Pubblico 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 Lotto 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 Storia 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 Apprezzare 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 azienda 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 bloccare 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 dolori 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 condanna frase condanna frase condanna frase condanna frase morto morto meglio meglio pubblico lotto lotto storia storia apprezzare apprezzare azienda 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 asia so bloccare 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 si Dolore Condanna, frase Condanna, frase Sentire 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 Attraverso Tutti e due Tutti e due Tutti e due Giornale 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 Premio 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 Contare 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 Salvare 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 Tra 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 Cosi Così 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 Senza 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 Sentire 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 Attraverso Attraverso Tutti e due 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 Contare. Salvare. Salvare. Tra. Tra. Così. Così. Senza. Senza. Immagine. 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 Dolce. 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 Dito. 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 Fazzoletto. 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 Soffio. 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 Passatempo. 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 Vita. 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 Dividere. Dividere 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 Importante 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 Capire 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 Immagine Immagine Dolce Dolce Dito Dito Fazzoletto Fazzoletto Soffio Soffio Passatempo Passatempo Vita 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 Dividere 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 Importante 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 Capire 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 Hanke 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 Globo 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 Stagno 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 Mente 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 Giapponese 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 Strisciare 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 Noioso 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 o soleggiato o soleggiato o soleggiato splendere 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 hanche hanche globo globo dentro dentro stagno stagno mente mente giapponese giapponese strisciare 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 splendere splendere amaro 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 perfizionare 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 guida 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 Favore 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 Coppia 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 Fallimento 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 Ruvido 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 Silenzioso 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 di abitudine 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 amaro amaro perfezionare perfezionare guida guida favore favore coppia fallimento fallimento ruvido ruvido silenzioso silenzioso di di abitudine abitudine meravigliarsi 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 crescere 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 guadagno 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 università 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 patata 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 villaggio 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 Sopra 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 Noi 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 Essere d'accordo Essere d'accordo Meravigliarsi Meravigliarsi Crescere Guadagno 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 Università Patata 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 Persona Persona Villaggio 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 Sopra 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 Noi Vegas Noi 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 essere d'accordo Head Sopra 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 Smussato Caro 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 Volontà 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 Chiaramente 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 Maniglia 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 Miracolo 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 Film Elicottero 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 Sbucciare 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 Scogliattolo Sbucciare Sbucciare Scogliattolo Sbucciare Scogliattolo Sbucciare Smussato Sbucciare Caro Volontà Chiaramente Maniglia Miracolo Miracolo Film Film Elicottero Elicottero Sbucciare Sbucciare Scogliattolo Scogliattolo Primo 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 Capaci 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 Nulla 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 Colpa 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 causa ritorno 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 prestare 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 programma bisogno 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 dentifricio primo primo capace capace nulla nulla colpa colpa causa ritorno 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 prestare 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 programma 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 bisogno bisogno dentifricio dentifricio pesante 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 doppio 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 dimenticare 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 Pensare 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 Spingere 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 Scusarsi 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 Quale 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 Cerchio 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 Fritta Fretta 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 Privato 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 Pesante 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 Doppio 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 Dimenticare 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 Pensare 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 Spingere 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 Scusarsi Scusarsi. Quale? Quale? Cerchio. Cerchio. Fretta. Fretta. Privato. Privato. Preferire. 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 Diventare. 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 Circo. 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 Viaggio. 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 Volere. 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 Appena. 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 Ragno. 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 Serratura. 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 In giro. In giro. In giro. In giro. Dietro. Dietro a. Dietro a. Dietro a. Preferire. Preferire. Diventare. Diventare. Circo. Circo. Viaggio. Viaggio. Volere. Viaggio. Volere. Volere. Appena. Appena. Ragno. Ragno. Serratura. Serratura. In giro. In giro. Dietro a. Dietro a. Ulteriore. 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 Mossa. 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 Rifiuto. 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 Una volta. Una volta. Una volta. Una volta. Attraversamento pedonale. Attraversamento pedonale. Attraversamento pedonale. Attraversamento pedonale. tesoro avventura avventura minuscolo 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 stare in piedi stare in piedi stare in piedi al di fuori al di fuori al di fuori ulteriore ulteriore mossa mossa rifiuto rifiuto una volta una volta attraversamento pedonale attraversamento pedonale tesoro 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 stare in piedi al di fuori al di fuori costa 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 coraggio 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 fissare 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 nessuno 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 perdona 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 chiodo chiodo xilofono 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 qualcosa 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 chiodo a buon mercato a buon mercato a buon mercato a buon gara costa coraggio fissare fissare nessuno nessuno perdono perdono chiodo chiodo xilofono xilofono qualcosa qualcosa a buon mercato a buon mercato gara secolo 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 poesia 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 celebrare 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 taxi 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 stupido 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 classe corsa stanco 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 seguire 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 secolo secolo poesia celebrare celebrare pacco taxi taxi stupido stupido classe classe corsa corsa stanco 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 seguire seguire undicesimo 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 metallo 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 sembrare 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 razziimo tradizionale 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 olio Olio Leggere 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 Progettista Capitano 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 Martello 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 Significare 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 metallo sembrare sembrare tradizionale olio leggere progettista capitano capitano martello martello significare significare fornitura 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 eccitare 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 marmellata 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 discorso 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 diplomato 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 cartello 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 vacanza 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 mercato capitale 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 RACCOGLIERE I SOLDI I SOLDI FORNITURA ECCITARE ECCITARE MARMELLATA MARMELLATA DISCORSO DISCORSO DIPLOMATO DIPLOMATO CARTELLO VACANZA VACANZA CAPITALE RACCOGLIERE RACCOGLIERE I SOLDI I SOLDI CORRETTA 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 SPANGER STARNUTO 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 Aspettare Teatro Scegliere Sangue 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 Creare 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 Nascondere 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 Citare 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 Medicina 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 Corretta Corretta Starnuto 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 Aspettare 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 Teatro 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 Scegliere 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 Sangue Sangue Scegliere Creare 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 Nascondere Nascondere Citare Citare Medicina Medicina Lupo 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 Linea Zieg Zag Linea Zieg Zag Linea Zieg Zag Linea Zieg Zag Lacrima LACRIMA LAMENTARSI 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 PASSO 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 ANGELO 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 GUARBAROBA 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 ANCORA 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 PARADISO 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 LUPO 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 LINEA ZIG ZAG LINEA ZIG ZAG LACRIMA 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 LAMENTARSI LAMENTARSI PASSO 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 ANGEL ANGELO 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 GUARBAROBA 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 ANCORA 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 PARADISO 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 ASCOLTA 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 PERDONARE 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 CALMA Calma. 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 Presto. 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 Vincitore. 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 Prezioso. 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 Vincitore. Prezioso. Vincitore. Vincitore. Solitario. Vincitore. Solitario. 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 Spazio. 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 Mordere. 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 Attento. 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 Ascolta. Ascolta. Perdonare. Perdonare. Calma. Calma. Presto. Presto. Vincitore. Vincitore. Prezioso. Prezioso. Solitario. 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 Spazio. Spazio. Mordere. Mordere. Attento. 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 Posare. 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 Raccontare. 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 Ladro. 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 Pezzo. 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 Prendere. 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 Paglio. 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 Taglia. Taglia. Taglia Campo Pettine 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 Terribile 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 Posare Posare Raccontare Raccontare Ladro Pezzo Pezzo Prendere Prendere Paio Paio Taglia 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 Campo Campo Pettine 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 Terribile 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 Bene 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 Pettine Diver Settare Diversi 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 comico tirare secondo frustrare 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 parimento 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 pavimento sabbia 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 arrabbiato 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 anche se anche se anche se physicist bene diverso diverso comico comico tirare tirare secondo secondo frustrare frustrare pavimento pavimento sabbia sabbia arrabbiato arrabbiato costruire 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 indossare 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 parecchi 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 Contro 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 Preferito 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 Escursioni a piedi Escursioni a piedi Escursioni a piedi Escursioni a piedi Gusto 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 Spiegare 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 Genitori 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 Disco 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 Indossare Indossare Parecchi Parecchi Contro Contro Capoderno Contro Un'azienda E' un'azienda di Cosa Davide Prima Dio Quindi Spiegare Genitori Disco Generale Generale Grado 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 Sposare Onesto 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 Metà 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 Signore Entrata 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 Sì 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 Ingegnere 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 Generale Generale Grado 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 Sposare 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 Onesto Onesto Metà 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 O O O Signore Signore Entrata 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 Sì Sì Quotidiano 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 Pace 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 Nervoso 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 Rotolo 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 Fuga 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 Confuso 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 Difficile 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 Famoso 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 Grido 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 Quotidiano Quotidiano Discutere Discutere Pace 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 Nervoso Nervoso Rotolo Rotolo Fuga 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 Confuso Confuso Difficile Difficile Famoso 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 Mal di stomaco. Assistere. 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 Generalmente. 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 Pigro. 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 Che cosa? Che cosa? Che cosa? Che cosa? Cravatta. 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 Marzo. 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 Intelligente. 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 Maleducato. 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 Genere. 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 Mal di stomaco. Mal di stomaco. Assistere. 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 Generalmente. Generalmente. Pigro. Pigro. Che cosa? Che cosa? Cravatta Cravatta Marzo Marzo Intelligente Intelligente Maleducato Maleducato Genere Genere Liscio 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 Abbastanza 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 L'agro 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 Disegnare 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 Congratulazione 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 Moderno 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 Isola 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 Guaio Abbraccio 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 Maggior parte Maggior parte Maggior parte Maggior parte Liscio Abbraccio Abbastanza Abbastanza Lago Lago Disegnare Disegnare Congratulazione Congratulazione Moderno Moderno Isola Isola Guaio Guaio Abbraccio Abbraccio Maggior parte Maggior parte Aumentare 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 Palestra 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 Primestre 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 Sveglio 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 Amichevole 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 Interessante Interessante Vertiginoso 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 Il quarto Il quarto Il quarto Il quarto Oceano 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 Velocemente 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 Aumentare Aumentare Palestra Palestra Primestre Primestre Sveglio Sveglio Amichevole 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 Interessante Interessante Vertiginoso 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 Il quarto Il quarto Oceano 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 Durante, da, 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 introdurre, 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 natale, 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 incontro, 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 mensola, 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 permettere, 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 questo, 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 confortevole, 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 mercato, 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 durante, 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 da, da, introdurre, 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 natale, natale, incontro, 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 mensola, mensola, permettere, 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 questo, questo, confortevole, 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 mercato, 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 maniera, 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 impaurito grassiare graffiare crepa crepa sparare sparare presto vicino di casa vicino di casa vicino di casa vicino di casa incidente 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 obiettivo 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 maniera maniera impaurito impaurito graffiare graffiare crepa crepa sparare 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 dolore costmaybe paura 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 presto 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 Vicino di casa Vicino di casa Incidente Incidente Obiettivo Obiettivo Allievo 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 Polvere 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 Appartenere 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 Sciopero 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 Imbarazzato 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 Arachide Simpatico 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 Cioccolato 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 Vaso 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 Diffusione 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 Allievo Allievo Polvere Polvere Appartenere Appartenere Sciopero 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 Imbarazzato Imbarazzato Arachide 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 Simpatico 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 Cioccolato Cioccolato Vaso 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 Diffusione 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 Lavanderia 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 Pulito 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 Aspro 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 Intelligente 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 Vasto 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 altro altro tranne tranne mal di testa mal di testa mal di testa mal di testa ottavo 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 loro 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 lavanderia lavanderia pulito pulito aspro aspro intelligente intelligente vasto vasto altro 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 tranne tranne mal di testa mal di testa ottavo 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 loro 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 coca-cola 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 misurare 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 passato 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 colla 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 per favore per favore per favore settimo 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 popolare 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 pure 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 fortunato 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 parete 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 misurare misurare passato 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 milligrams pin e mesi e colla per favore settimo settimo popolare popolare pure affortunato parete box auto box auto box auto cittadina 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 pilota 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 accanto fiducia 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 trova trova saldi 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 fembre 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 insetto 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 box auto box auto canale canale pollo cittadina sui avanti monti ii ii Accanto Fiducia Fiducia Trova Trova Saldi Saldi Febbre Febbre Insetto Insetto Poteva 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 Sesto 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 Insegnare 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 Mal di denti Mal di denti Mal di denti Mal di denti Differenza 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 Cura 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 Soggetto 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 Momento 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 Ospedale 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 Poteva Poteva Sesto Sesto Insegnare Insegnare Mal di denti Mal di denti Differenza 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 Soggetto. Momento. Momento. Ospedale. Ospedale.